Lutto nel mondo del cinema è morta a 73 anni Olivia Newton-John, l'attrice di Grise, indimenticabile Sandy, al fianco di Danny Zucco John Travolta, l'attrice da tempo stava lottando contro un cancro al seno. Da oltre 30 anni, infatti, l'attrice combatteva contro il male, testimoniando giorno dopo giorno la sua battaglia. Fonti ufficiali vicine all'attrice riportano che la morte è avvenuta pacificamente nel suo ranch in Southern California. Olivia Newton-John aveva da sempre considerato il cancro al seno un regalo, un modo per ristabilire le priorità e collegarsi con quello che realmente conta nella vita. Lo aveva dichiarato in diverse interviste negli ultimi anni. In un'intervista al Guardian aveva dichiarato quanto fosse importante mantenere un approccio positivo nei confronti della malattia. John Travolta su Instagram in lacrime Hai fatto il meglio per le nostre vite e ci rivedremo. Il tuo Danny, il tuo John, così ha scritto.